Mi sarò chiesto cento volte, sapete voi, io che non so, né veramente la tua vita, che ho fatto per trovare sta rettina, nel letto tra le braccia e in fondo al cuore. E dato che sei così prezioso, ma sì, io te voglio di una cosa, insieme a me. Te ci hanno mai mandato a quel paese, sapessi quanta gente che c'è stata, e il primo cittadino amico mio, tu direi che te ci ho mandato io. E va, e va, ma avanti tutti adesso non c'ho da fare, Sarai la mia vita, ma non sono parti, diventi un altro po', dammi i tre quarti, e vai, e vai, vuoi sapere che il piacere che ci fa, magari qualche amico te consola, così fai la scarpa, e lui, la sola. Ok, ok, va bene, senatore, facciamo, dedichiamo la canzone. A tutti quelli che ne hanno bisogno. Colleghi politici? No, a tutti, a tutti, a tutti. A tutti perché da quel paese si sa. Va bene, quando faccio. Dille, che ti ci ho mandato io. Ti ci manda il senatore, eh? E vai, vai. Ok, perfetto.